L'alpinismo della Rinuncia L'ha fatta nel 37 14, 15, 16 luglio del 1937 Ecco, a questa altezza L'ha fatto il suo primo bivacco Ci sono ragazze fortissime adesso Anche che magari nascono sulla plastica Che magari ci rimangono sulla plastica Ma va bene C'è la cosa bella dell'arrampicata Alla fine è che ognuno sceglie Quello che gli piace fare C'è della genialità Nel trovare una cosa facile Nuova Nel Mambù Da solo A passarsi su queste placche Nel 52 Grandioso Grandioso Poi vabbè Credo che al terzo tiro Abbiamo iniziato a crollare il cengaro Non hanno realizzato La gente sul badile Anche di là Non hanno saputo Hanno sentito dall'altra parte Alla capanna Cianetti Che è successo questo Ma tu la usi la bicicletta? Ho fatto anni di bicicletta Sì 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 Allenamento Ma questo è il parca Il parca di mio padre Di Germano Sì Megliore qualità Alla migliore qualità Sì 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 sì